Qui mia mamma ha messo tutto l'oro quando io sono arrivata ho trovato tutte le confezioni dove lei li teneva, aperte, vuote, e le faccio: "Mamma, ma cosa stai facendo?" E lei mi ha detto: gliel'ho dato tutto quanto, ma ti hanno già liberata, hanno già cambiato tutto quanto." È questa la domanda che Antonella D'Inca si sente rivolgere dalla madre 84enne una volta rientrata a casa in via dei Fanti a Ponzano dopo un giro in bicicletta durato poco più di un'ora e mezza, un lasso di tempo che consente ai truffatori di colpire in modo chirurgico nel mirino proprio l'anziana. Avevo ricevuto una chiamata verso mezzogiorno sul telefono fisso, il quale gli dicevano che io avevo fatto un incidente, che avevo investito una ragazzetta di nome Daniela e che ero al comando dei carabinieri. Sta ragazzetta qui era messa male e che dovevo dargli dei 12.700 euro per liberarmi dalla caserma di carabinieri. Né più né meno di un riscatto per quella che è l'ormai arcinota truffa del finto carabiniere con le sue 1000 declinazioni. In questo caso i truffatori conoscono il nome della figlia, Antonella appunto, sanno che in quel momento si trova fuori casa, l'84enne cerca di ribattere. E mia mamma gli dice che lei non ha soldi in casa, che non ha niente, che chiamava mia sorella o il mio fidanzato e loro gli dicono: no, sua figlia Monica e il fidanzato sono già in ospedale, perché la ragazzetta non è presa bene. E però fa l'Antonella, mi ha detto che in casa avete dell'oro, e mi fa un orologio di suo papà di valore, e gli ha detto che sì, che me lo dia, che poi noi questo qui lo cambiamo in soldi. Alla fine l'anziana si convince, prende dalla cassaforte i gioielli di famiglia, li posiziona sulla credenza dell'ingresso in attesa di un sedicente incaricato che arriverà di lì a poco. Si tratta di un giovane silenzioso che compila con la donna una sorta di ricevuta, poi se ne va a terra nel parcheggio, perde addirittura un anello. È qui che rientra a casa Antonella, ma è a questo punto che succede l'incredibile. I truffatori richiamano e fingono un altro scenario, sempre spacciandosi per carabinieri. Dicono che la refurtiva è stata ritrovata in un fosso lungo via Montello a Spresiano, che serve andare a riconoscerla subito. Via Montello è una strada lunga che da Spresiano va ad Arcade. Questo qui, mentre eravamo in macchina, ci richiamano un altro po' di volte, che anche il mio compagno, il mio vicino rispondono al telefono, cioè ci credevamo a questo, poi abbiamo realizzato che eravamo truffati sulla truffa. Le chiamate sono continue finché la famiglia D'Inca non arriva davanti la caserma dei carabinieri di Spresiano e scopre il maxi raggiro. Forse l'intento era quello di svuotare la casa di persone e procedere con un ulteriore furto, o forse isolare madre e figlia per rapinarle in un luogo isolato. Rabbia, tanta rabbia, che dici: ma come ho fatto a caderci che su tutto questo? Difficile capacitarsi, la denuncia è stata presentata ai carabinieri veri in caserma paese, il bottino oscilla tra i 30 e i 35.000 euro. Abbiamo vigilanza che passa perché ce l'abbiamo, allarme, abbiamo un po' tutto quante le sicurezze che possiamo avere, spranghe e tutto quanto, però qui non è servito a niente perché comunque con una telefonata ci hanno messo veramente a terra.